una gialla e blu una gialla e blu Grazie. Grazie. Va bene. Bellissimo. Ciao. Grazie. Brava, piano. Brava! Va bene. Va bene. Fa si vedere, vai. E c'era nessuno? Prova, Vanessa. Prova, Vanessa. Che fai? Poi, oi? Guarda! Guarda! Puglio. Vai, vedete! Ah! Grazie. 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 Amore. Non è che sei brava. Vai, Barbi. Vai, Barbi. Bravi. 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 Tutto ripreso.